Let's get it. Let's get it. Let's get it. Down. Let's get it. Down. Let's get it. Down. Let's get it. Down. Let's get it. It's like that. It's like that. Amici di BPTV, buona serata, buonasera, benvenuti per una nuova puntata di D-Time, puntata numero 13 di questo nostro nuovo format targato BPTV appunto, dove andremo a parlare di Serie D. Andremo a fare un approfondimento sul girone B e una finestra sul girone F con il nostro amico Pasquale Cassese. Ma rientriamo in studio e vediamo un attimino di presentare subito che è con me Manuel Pasquali per la prima volta, quindi lo saluto. Ciao ragazzi, ciao Piero, grazie, finalmente in presenza. Finalmente in presenza, grazie di essere venuto qui. Questa sera che doveva esserci Casna e invece ci sono io, dato un giorno libero. Ho avuto questa fortuna di averti qua in studio. Ma doveva essere con noi anche Omar Laribi, che non ha fatto in tempo, ha avuto un imprevisto, ma quindi si è collegato dalla macchina. Ciao Omar. Buonasera signor Laribi. Tutto bene? Buonasera ragazzi. Buonasera a tutti. Dove sei di bello? Dici dove Sono a sei. Milano Meda nel traffico. Bloccato le tangenziale milanese. Sei tanto lontano, non ce la facevi proprio? No, Guarda che casino. Capito Omar, parti un po' prima, vedi, io sono qua, ho dormito qua. Doveva venire a trovarci, farci compagnia, anche lui della categoria ne sa abbastanza, anche se adesso non pratica più quei campi di Serie D, ma è nella serie minore. Cosa sei? In eccellenza Meda, giusto? Eccellenza Meda, sì, eccellenza. Però la segue perché c'è il fratello che... Esatto, quindi volevamo anche noi qualche informazione, qualcosa, ma va bene così, sarà per la prossima volta. Ti ringraziamo lo stesso che ti sei collegato e ti lasciamo... Grazie a te Piero, grazie davvero. Ti lasciamo in mezzo al traffico, poi ci vediamo, chiamami
e ci mettiamo Ma d'accordo. ciao, visto che ci siamo, Omar, ma senti una roba, chi lo vince il girone B? Dai, dacci sto scoop, l'hanno fatto con noi? I Carpi. Il D. Ma no, ma Jacopo, Grazie Omar, chiudi ciao. subito. era un intenditore, ha detto, il Carpi. Hai sbagliato i gironi. Allora, Allora- vai, partiamo. Allora Piacenza. Piacenza, via. Piacenza, Mamma che Piacenza. scontato. Piacenza. È detto anche in tempi non sospetti, quindi Piacenza. Vabbè, penso più o meno tutti. Però qualcuno occhio al palazzolo, Omar, mi dicono dalla regia. Insomma, il Piacenza adesso si è lontani. messo bene comunque. Sull'onda dell'entusiasmo, con tanto tifo, secondo me in casa le vinceranno tutte. Vabbè, toccatevi chi è tifoso Il del tuo, Piacenza. il tuo amico però- Recino si sta toccando sicuro. Chi fa dei Grande gol, hai proprio. visto? Ha giocato assieme a me. Dove? A Olginate, giusto Omar? No. Olginate, oltre ad essere un ragazzo eccezionale, è un attaccante che in queste categorie qua, ma non perché lo dico io, ma perché lo sta dimostrando di anno in anno, è un attaccante troppo importante. Sono veramente contento per lui. Tanto salutiamolo che starà facendo le rovesciate anche a casa mentre cena. allenamento, con la bambina. Perché È mi una dicevano rovesciata unica. qualcuno che ci ha È giocato una assieme che rovesciata praticamente gioca per fare gol di rovesciata anche durante la settimana. Sì. Ma lui Tra l'altro deve sempre farne una no, comunque, è ma è forte. Scusa Mario, tu Nello giocavi per avere il spogliatoio- nome sulla maglia, lui Lui giocava ce l'ha per da fare fare. rovesciate. Ma anche io vorrei il gol di rovesciata, lui lo fa più È un bello. personaggio istrionico nello spogliatoio, fa troppo ridere, troppo Ah, sì. simpatico. Adesso lo sentiamo un attimo. invitiamo? Nel girone A chi vince il campionato? No, secondo me è scaramantico. Il Chisola dice. Dopo domenica mi sa che si è deciso un po' il girone A. Dopo la Ma vittoria in casa dell'Alcione si è deciso un po' la linea. Adesso ovviamente devono tenere, però è un progetto di 3-4 anni. Già 3 anni fa avevano fatto vedere qualcosa, l'anno scorso ci sono andati vicino e quest'anno È che hanno preso l'Aribi sbagliato, Omar. Devono puntare tutto su di te. Ma tu l'hai vista l'azione del rigore che hanno contestato? Quello della No. Chisola? L'hai visto? Ho visto l'azione, però avevo gente lì che era lì a vedere la partita. Non faccio cognomi, ma faccio nomi. Mio fratello, alla lunga sarebbero riusciti comunque a portarla a casa. Va bene, quindi lo vince l'Alcione, giusto? Lo Mamma vince mia, adesso l'Alcione. ritorni a casa. Confermo. Se non lo vincono, so che cavoli tuoi, Omar. Vabbè, hanno dominato, Sì, dai. cioè, quindi Anche poi dopo Se l'anno non lo vincono scorso. sono cavoli loro, perché è un peccato. Poi Beh. hanno un'organizzazione, hanno un settore giovanile importante, fanno le cose fatte bene. con però non hanno lo programmazione stadio, che- non hanno lo stadio, non hanno il campo e questo è un grosso problema. Ma occhio a San Per loro Siro. potrebbe essere un grosso problema. Occhio a San sì, Siro, sì, se l'Inter e il Milan si muovono, occhio all'Alcione a San Siro. Tanto l'arancione c'è già. C'è anche, Due anelli. c'è anche il Club di Milano che avevamo Guarda. qui ospite il presidente che aveva Ok. detto vabbè, Andiamo. a battuta andiamo a Milano. Tutti lì. Va bene, Omar, io ti ringrazio, ti lascio Al al traffico. traffico, ci vediamo, ci sentiamo, buona serata. Ciao Marino. Ci sentiamo sicuramente, buona continuazione, grazie ancora. Ciao, Ciao, Omar. grazie, ciao. Allora, passiamo anche a presentare Giovanni Capobianco. Ciao Giovanni, sei arrivato anche in anticipo oggi, ti ringrazio. Ciao ragazzi, Ciao, buonasera Joe. io con voi mi collego alle 9 del mattino e poi insomma siete voi che mi attaccate e mi date la linea. Scherzi a parte, ci sono, vi stavo ascoltando. Dove sei di bello? No, sono a casa, sono ad Avellino e sono rientrato dopo un tour de force milanese. Piero, tu un po' ogni tanto ti aggiorno e sai che spesso sono in giro. Sono rientrato in questo weekend, adesso sono a casa. Ma quando vieni qui per lavoro rendi? O è solo Sono un'ispezione? PR, Public Ci Relations. rende? È una bella domanda, perché adesso siamo in una fase di semina, lo capiremo a fine mercato, da giugno ad agosto, se avremo lavorato bene. Diciamo che quantomeno stiamo seminando in questo momento. Perché alla fine i procuratori, cioè tutto l'anno seminano, come dici te, giusto, per poi vedere se si riesce a raccogliere
nella finestra di mercato estiva e invernale, giusto? Cioè, quindi Sì, io lo non c'è definirei un mese che vi un fermate. lavoro stagionale per quanto riguarda la raccolta dei frutti. Poi si lavora tutto l'anno perché nei mesi in cui il mercato è fermo chiaramente si lavora di contatti, di appuntamenti, di incontri con calciatori, direttori. Adesso è la fase dei rinnovi in cui qualche direttore si comincia a muovere per parlare di rinnovi. Tra un mesetto si inizierà a muovere il premercato, cioè quello da parte dei direttori che già sanno quali siano, insomma, che rimarranno sul proprio posto, quindi che manterranno l'incarico, quelli si cominceranno a muovere già per la prossima stagione. Bene, ti fermo un attimo perché andiamo a presentare, c'è anche l'altro nostro ospite, Carmine Parlato, mister della Folgore. Buonasera, Buonasera a mister. tutti. Mister, buonasera. Tutto bene? Ciao Giovanni. Bene, grazie. Ciao a voi. mister. Allora, mister, io partirei, chiedo aiuto alla regia, partiamo subito con i risultati, perché questa è stata la settimana, la domenica del Piacenza, dove Manuel spiccano la sconfitta dell'Arconatese, Sembra che ormai abbia mollato le ambizioni. la sconfitta della Varesina, e la sconfitta del Caldiero. Perso del tutti. Caldiero, esatto, quindi 1-0, poi 1-0 e la Varesina addirittura 2-0. Cosa vuol dire questo? Vuol dire che hanno mollato o che comunque non era il loro obiettivo? La vittoria del Pro Palazzolo 1-0, che qualora dovesse vincere il recupero con la Varesina, giusto? Potrebbe insediarsi dietro il Piacenza. Però facciamo una cosa, dei piani alti parliamo dopo. Ok, Andiamo giù. a vedere anche adesso però che c'è andiamo nei piani bassi, il Legnano che ha vinto con la Ponte San Pietro. Cosa vuol dire questa vittoria del Legnano al Ponte San Pietro? Che ha dato già un primo verdetto? Ho visto, sì, vittoria il Ponte importante per il Legnano che era un po' in crisi, dopo ha dato sì, probabilmente il primo verdetto, il Ponte San Pietro, perdendo questo scontro diretto, diciamo, getta la spugna e dà una speranza al Legnano. Sotto ci sono ancora tante partite, quindi la lotta sia sopra che sotto è bella, aperta, un po' di squadre coinvolte, il Legnano dà quel colpetto che può servire. Il Crema dopo un paio di 2 vittorie consecutive, se non sbaglio. Col Piacenza, esatto, anche qui Perde. andiamo a parlare dopo, esatto. Però vediamo se arriverà all'ultima giornata, però sembra ad oggi che... Ma la veramente vittoria del il Legnano Ponte può San Pietro. essere scaturita anche per il nuovo insediamento del presidente che è arrivato, quindi c'è stato un cambio di presidenza magari. Sì, poi ho visto anche le immagini della partita alla fine sotto la curva, i ragazzi del Legnano, simbiosi col pubblico, ne ha bisogno tanto, soprattutto in casa, avevamo visto per il passato un po' di problemi. Legnano può essere un fattore, quando la squadra gioca in casa, il pubblico di quella piazza può trascinare e serve assolutamente, però è un bel colpo, dai, dopo un po' di risultati negativi è un colpo che serve. Bene, torniamo dopo sulla classifica e sui risultati, parliamo un attimo con mister Parlato e io inizierei subito con mister che è arrivato a novembre, giusto? Correggimi se sbaglio mister, sei arrivato a fine novembre, dove hai fatto 5 partite diciamo con la squadra che avevi, che non potevi cambiare per motivi di apertura di mercato eccetera eccetera, dove hai raccolto soltanto 2 punti, due pareggi scusami, e hai fatto 3 sconfitte. Poi facendo il mercato invernale, comunque un importante mercato invernale, una rivoluzione completamente diciamo così, hai perso soltanto la prima partita con il Caldiero, la prima partita di ritorno, ma poi sei a una striscia positiva di 11 risultati utili consecutivi. Giusto? Sì. Cosa vuol dire questo, mister? Avere 11 risultati utili consecutivi? Cioè vuol dire che la squadra, avete fatto un buon mercato, avete azzeccato tutto, che la squadra ti segue in ogni tua richiesta? Cioè, cosa vuol dire? Ma credo che quello che poi hai detto tu, e cioè un insieme di cose si sono incontrate e sicuramente il primo mese non lo auguro a nessuno, però fa parte del nostro lavoro e quindi si era consapevoli di lavorare su delle difficoltà per poi dopo
avere un blocco unico e guardare solo quella strada. Con il lavoro tutti assieme, dalla società passando per lo staff tecnico, calciatori, magazzinieri e quant'altro, abbiamo fatto in modo di dare quella continuità che per esperienza fa la differenza. E tante volte perdere alcune partite ti porta ad abbatterti troppo, a vincerle e ti esalti troppo. Bisogna sempre avere quell'equilibrio per poter avere sempre nuovi stimoli domenica dopo domenica. È chiaro che non abbiamo fatto niente, ci godiamo il momento che è la domenica e il lunedì, ma il martedì si riprende a lavorare in vista della partita successiva. Sicuramente, come hai accennato all'inizio, solo noi all'interno sappiamo il lavoro che è stato fatto in precedenza. C'era non mi nascondo a dirlo, c'era anche un pericolo maggiore, invece abbiamo fatto tutti noi un passo importante per uscire fuori dai bassi fondi, perché lo meritava in primis la società e di conseguenza tutti quei giocatori che hanno sposato la causa Folgore nel ripartire. Ecco, mister, ti faccio un'altra domanda, ma per esempio le ultime 2 partite tu hai giocato sempre con gli stessi titolari, quindi è un caso o perché non potevi fare diversamente, o tu hai trovato una garanzia in questi giocatori e quantomeno cerchi di portarla avanti sempre con gli stessi? Ma io dico sempre, li metto nel frigorifero, perché ovviamente bisogna congelarli. Io sono uno molto che la domenica, se uno merita e fa bene, è giusto che si dia quella continuità. La continuità ti porta a giocare assieme a un collega di reparto che si correggono i difetti a vicenda e alla fine i pregi. Stare tante volte a cambiare non ti porta. Non lo sentiamo più. No, perché mi sa che lo stanno chiamando. Sicuramente nel reparto. Beh, noi vediamo adesso. No? Esatto, Azioni. abbiamo intanto gli highlights sperando che ritorni il mister, che sicuramente lo stanno chiamando. Stava perdendo 1-0 con la Casatese, gol sul rigore della Casatese. Tra l'altro gol di Gomez. Come? Giovanni? Dico, tra l'altro gol di Victor Gomez. Ha segnato Gomez? Sì. Sì, il gol della Casatese l'ha fatto lui. Il mister non c'è più in linea, no? Vabbè, ci ha lasciato, vediamo un attimino. Tu li stai vedendo? Giovanni, tu stai vedendo gli highlights? Rigore? Sì, li sto guardando, ma li avevo già visti subito dopo la partita. Manuel, tu che idea ti sei fatto di questa Folgore? Ma allora, penso che una delle cose più complicate nel mondo del calcio sia quella proprio di subentrare per un allenatore, perché comunque ti ritrovi a prendere una squadra che magari non sposa appieno, non ha le caratteristiche del gioco che vorresti tu fare, quindi ti trovi a doverti adattare. Poi la rosa è stata dopo un piccolo periodo, la finestra del mercato si è aperta, è stata adattata, le richieste del mister sono state esaudite e dopo le 5 partite di ambientamento si è visto che comunque la squadra ha cambiato marcia. 11 risultati positivi sì, consecutivi non è per nulla semplice in tutte le categorie. Certo che ti viene a pensare... Non è un caso, dici, che allora, purtroppo un lavoro... Sì, perché purtroppo nel calcio la cosa che manca in tutte le categorie è il tempo, perché sia che si inizi dall'inizio sia che si subentri è sempre quello complicato, cioè un mister nuovo che arriva ha bisogno di tempo per imporre il proprio credo, le proprie idee. Un attimo Manuel, perché forse mi sa che è tornato il mister. Mister, ci senti? Mister? Sì, adesso ti sento. Voi sì, mi sentite?
Stavamo dicendo quindi che dove erano rimasti con gli stessi titolari, quindi che ti fidavi, è una fiducia di un lavoro che comunque... Sì, è chiaro che non puoi perdere, come dai fiducia ai titolari, devi dare fiducia anche a chi è propenso a volersi guadagnare il posto in squadra, e quindi in automatico devi anche fare in modo di interagire con loro sia verbalmente ma anche nei fatti. Io dico sempre loro di sfruttare anche un minuto. Il minuto è importante perché fa in modo di dare una mano al compagno, perché quando si entra non si deve fare un dispetto all'allenatore che non ha fatto giocare titolare, ma dare una mano al compagno, perché quando giocavo è successo più volte e quasi sempre ho litigato con chi entrava con il muso, e invece non deve essere così, deve essere una partecipazione, perché se l'allenatore ti mette dentro è perché c'è un motivo, se no non ti mette dentro. Mister, scusami, ti stavo facendo una domanda per farti... Mister, ti stavo facendo una domanda e poi è andata via la comunicazione, ma quanto senti tu a questa squadra? Non ho capito, scusa. Quanto senti tu a questa squadra? Quanto... Ti dico che da quando abbiamo incominciato a giocare come piace a me, con questo sistema tattico, domenica dopo domenica, con le correzioni durante la settimana, ovviamente vedo che fanno le cose come piace a me. È chiaro che la fase difensiva è un po' più analitica e ci posso lavorare di più, ed è un po' più, come posso dire, continuativa. La fase offensiva la lascio a quei giocatori che hanno più imprevedibilità, fantasia, lasciarli liberi di farsi le giocate. Poi qualcosina a livello tattico glielo chiedo, ma tra le due cose preferisco organizzarmi bene in fase di non possesso e lasciarli liberi davanti di creare quello che la natura loro gli ha dato, dandogli qualche suggerimento agli attaccanti, ai tre quarti, ai centrocampisti, per poter gestire meglio la partita o per andare a finalizzare. Ma in termini di percentuale, quanto è già pronta questa squadra per l'anno prossimo? Cioè, cosa gli manca? Che percentuale manca per essere una squadra perfetta che può comunque, poi l'obiettivo dichiarato sarà sicuramente quello di vincere il campionato? È presto, nel senso che mancano un po' di partite dalla fine del campionato adesso, e credo che la squadra, il percorso che stiamo facendo, nei risultati positivi, e hanno fatto un grande lavoro i ragazzi, credo che più di qualche partita siamo stati un po' ingenui, perché potevamo ottenere di più. Dimmi mister, scusami, quale partita ti sei proprio pentito che sei uscito con 2 punti in meno o con che hai pareggiato e potevi portare a casa la vittoria? Guarda, io ti dico che nel cammino fatto sicuramente ci sono stati fatti degli errori che potevamo ottenere il massimo dei punti, però la squadra è in crescita costante, è una squadra giovane, giovane nel senso che lavora più sulla tecnica, lavora più sul quello che è il gioco, le transizioni, costruisce spesso, a volte anche troppo, e quindi quel pizzico di esperienza nei momenti cruciali della gara, secondo me, ci ha fatto perdere qualche punto in questa striscia positiva. Sì, perché ricordiamo che siete a 10 punti dalla zona playoff, e quindi con tutte le vicissitudini che ci sono state, trovarsi a 8 giornate dalla fine con 10 punti dalla zona playoff, e poi soprattutto essere l'ago della bilancia, perché dalla vostra posizione di classifica avete 4 partite, mi sembra,
contro quelli dietro di voi, dove andrete poi a determinare la loro rimanenza in categoria, credo, e soprattutto avete le prossime 3 partite contro Arconatese, adesso non mi ricordo, ma comunque Arconatese, Pro Palazzolo mi sembra, Desenzano, forse. Esatto, quindi anche lì potete decidere le sorti del campionato, cioè siete proprio l'ago della bilancia, come si suol dire. Guarda, io guardo in casa mia e penso al Caravaggio domenica, quindi una alla volta e cercando di prepararla al meglio, perché andare oltre c'è un dispendio di energie mentali e poi dopo puoi rimanere col cerino in mano e non ti conviene, quindi organizziamo bene la settimana in vista di domenica. I ragazzi, come ho detto in precedenza ai tuoi colleghi, stanno bene assieme, si divertono, ma sanno benissimo il mio pensiero, quello di portarmi 3 punti la domenica. Da quando sei arrivato è cambiato tanto il gruppo, anche come spirito. No, ti sento male, ogni tanto va via l'audio. Da quando sei arrivato alla Folgore, praticamente, lo spirito di gruppo, è vero che avete cambiato tanto, ma è cambiato tanto? È totalmente diverso, è totalmente diverso, totalmente diverso. Io so quello che ho fatto, abbiamo passato ed ero consapevole di trovare queste difficoltà. È chiaro che nelle difficoltà dovevamo fare qualche punto in più. Ahimè non è mai facile niente, poi con il lavoro sicuramente io credo che il lavoro alla fine paga, se uno lavora alla lunga paga, poi nel calcio è fatto anche di episodi, quindi può essere fortunato o sfortunato, questo fa parte del gioco, ma credo che è un gruppo, 2 squadre totalmente diverse sia nel ragionare fuori dal campo e anche a livello di campo. Giovanni, hai qualche domanda per mister Parlato? No, ho una riflessione e una domanda. Cioè, la riflessione è sicuramente che il lavoro di mister Parlato debba essere... Mi sentite? Sì, vai. Ah, ok. Debba essere valutato in una triplice fase, nel senso che il mister è arrivato a Carate in una situazione di grandissima emergenza, in cui a mercato aperto la Folgore è stata in piena rivoluzione, quindi tendenzialmente in quella fase non ha avuto una squadra reale sulla quale lavorare, o meglio, c'erano degli elementi ma tanti erano in uscita. Manuel, tu mi insegni che quando un calciatore ha la testa al mercato è difficile sapere su chi contare. Poi c'è stata la fase della rivoluzione, quindi la fase che va nei primi giorni, nelle prime settimane di gennaio, in cui il mister è stato bravissimo ad amalgamare un gruppo con tantissimi nuovi elementi che erano appena arrivati, e poi c'è la fase insomma di questi 10 risultati, di questo filotto di fila, in cui il mister adesso ha un gruppo sotto controllo, ha le redini nelle proprie mani di questa squadra e i risultati gli stanno dando ragione. Cioè, credo che Parlato non sia valutabile nella prima fase, perché la Caratese sappiamo tutti insomma che ha fatto un mercato di riparazione importantissimo, ma che il suo lavoro vada valutato nella fase di assestamento in cui è stato bravo a gestire, a riunire tutte quante le forze, per poi finalmente, quando il gruppo si è consolidato, ed è stato bravissimo nel farlo molto rapidamente, nel consolidarlo molto rapidamente, nel gestire, nell'integrare, nel far inserire velocemente i nuovi, c'è questa terza fase che è quella invece in cui lui sta dimostrando che ha un pieno controllo della squadra e la squadra ha delle idee abbastanza chiare. Manuel, secondo te è tutto merito del mister quando si ha una striscia così positiva, o la squadra, comunque i giocatori fanno anche il loro? Logicamente lo fanno,
Sicuramente, però il lavoro di un mister è fondamentale. Io penso che il mister, quando è arrivato, abbia trovato un gruppo non troppo unito, come spesso succede con club che partono con grandissime ambizioni e si trovano dopo 3 mesi a doverle totalmente cambiare. Quindi chi è voluto andare via è stato messo alla porta, è andato via, e chi è voluto rimanere è rimasto. Sono rimasti uomini veri. Io Paolino Marchi lo conosco, è uno di quelli su cui uno può fare affidamento. Cioè io nel mio spogliatoio Paolino lo vorrei sempre, perché è uno che dà tanto dentro e fuori dal campo. E la fase di adattamento è naturale, perché 20 giocatori magari nuovi, 10 giocatori nuovi hanno bisogno di tempo, le idee del mister sono nuove, è completamente diverso ed è naturale. Ora poi i risultati positivi sicuramente accelerano la positività all'interno di un gruppo, perché può essere un gruppo forte quel che vuoi, positivo quel che vuoi, però diciamo che lavorare con un clima sereno ti dà sempre quel qualcosa in più. E adesso i risultati si stanno vedendo, e secondo me è vero anche che andare oltre, lontano nel tempo, non è sempre bella cosa, però se la Folgore finisse questo campionato con un grande filotto, con positività, partirebbe in vantaggio rispetto agli altri che magari si dovrebbero trovare a di nuovo rivoluzionare nuovi giocatori. E la Folgore ha, secondo me, trovato una quadra che se finisce nel modo giusto potrebbe veramente tornare utile in maniera determinante l'anno prossimo. Mister, una Assolutamente. domanda, ma a livello... Perdonami Piero, Sì. la mia domanda era, perché poi ho avuto meno della domanda al mister. Mister, quanto è stato difficile e faticoso arrivare a capo di questo gruppo? Perché il percorso è stato tortuoso, inizialmente le vittorie non arrivavano, ma ripeto, era quasi fisiologico vista la situazione di quella Folgore, quella che era in zona retrocessione. E quanto è stato complicato e duro soprattutto il tuo lavoro per poter poi finalmente imporre le tue idee e ricostituire e ricompattare un gruppo che probabilmente in quella fase non c'era, nella fase del tuo arrivo. Credo, parlo sempre per esperienza vissuta, devi decidere una linea e portarla avanti, andando a sbattere anche contro tutto e tutti, senza guardare in faccia a nessuno, far valere quelle che sono le tue idee, la tua disciplina, cosa molto importante che ho dovuto fare, e poi la fiducia reciproca che l'allenatore deve dare e di conseguenza deve ricevere. Se non riceve questa fiducia in automatico non si fa gli interessi della società. Io volevo aprire 2 cose. Credo che la prima cosa il calciatore oggi deve valutare principalmente quella che è il suo stato personale. In qualsiasi squadra dove uno va, okay, deve fare in modo di ritagliarsi quello spazio che possa fare in modo di farlo crescere, essendo che è una categoria di giovani. I giovani devono capire, e questo purtroppo ahimè si farà tardi a capire, perché la regola personalmente è sbagliata. Oggi è più difficile allenare un giovane che fa una partita in Serie D e si pensa di essere il Cristo in terra, e questa cosa non va bene. Ma allo stesso tempo la cosa che mi sono sempre trovato è che purtroppo questi giovani ti servono, e quindi sei costretto a fare in modo di farli rendere nei difetti che loro hanno, per poterli poi dopo farli migliorare, per poi dopo sperare che abbiano capito la lezione. E questa cosa qua tutti quanti è una cosa che fanno fatica oggi a capire, che loro, se fanno questo mestiere, lo fanno per passione, ma poi dopo diventa lavoro. E quando lo capiranno quando finirà l'età dell'under in questa categoria, dopo 2 o 3 anni smetteranno di giocare e andranno a lavorare. Quindi il mio pensiero è sempre lo stesso: dateci dentro, perché
in questa categoria meno ci rimanete e prima diventate giocatori professionisti, perché è vero che siamo nei dilettanti e ci comportiamo da professionisti, ma l'obiettivo loro è andare nei professionisti. L'altra cosa che vorrei dire è che bisogna, quello che diceva Giovanni, bisogna rivedere un attimino il discorso delle regole degli spostamenti, perché una società che si trova a far firmare un giocatore e dopo una settimana può andare a giocare anche in un'altra squadra facendo una risoluzione consensuale, ok? Cioè non si può. Facciamo come prima, che c'era il mercato, il ragazzo si metteva in testa che fino al 15 di novembre non andava via, pedalava, si mette sotto, si guadagna la pagnotta e va avanti. E poi dopo da dicembre in poi fino a giugno era la stessa cosa. Invece adesso uno firma al 1 luglio, ok? Il 3 luglio già può andare via da un'altra squadra, inizia il campionato, uno gioca con la Folgore Caratese, vuole andare via per un insieme di fattori perché l'allenatore non lo fa giocare, ok? L'allenatore non lo fa giocare e va in un'altra squadra e se lo trova contro la domenica dopo. Mister, scusami, può essere... non è una crescita neanche per loro, cioè gli creo dei problemi mentali a questi ragazzi. Però mister, questa può essere una regola, sì, vista da questa parte, può essere anche controproducente per la società, ma può essere anche, o no, magari producente per il giocatore che capisce di aver sbagliato e non deve star lì 3, 4, 5 mesi dove non vuole magari. Per me no, cioè per me anzi, Chiedo, mister... No, io ti dico la mia. Mister secondo me ha detto una cosa tra le linee sacrosanta, cioè se io so che rimango in una società da luglio a gennaio, io mi devo spaccare il culo per guadagnarmi il posto, per guadagnarmi 5 minuti, per guadagnarmi 10 minuti. Se io ho la soluzione semplice che faccio via, cagare dice, una sì, partita, tanto so il mister non mi fa giocare, non mi piace, ma sì, tanto tra 2 settimane cambio squadra e uno non si mette neanche nelle condizioni di migliorare, tirar fuori qualcosa in più. E i giocatori infatti rimarranno sempre, scusa mister, rimarranno sempre gli stessi, non cresceranno mai, non andranno a lavorare su loro stessi e dire oh io devo tirare fuori le palle, voglio giocare perché se devo rimanere qui a gennaio, devo fare 6 mesi in tribuna in panchina, non mi va bene, quindi devo cambiare modo di ragionare. E purtroppo in D non è così, perché ci sono giocatori che partono in ritiro, il mister non li fa partire alla prima amichevole titolari, no, voglio andare via. Ma così ragazzi è facile. Infatti sono poi sempre gli stessi che vincono, non mollano, giocatori che partono, che sono fuori, come è capitato a me in carriera tante volte di partire e magari essere secondo, vediamo. Poi martella tutti i giorni, poi vediamo i mister, quelli forti, li fanno giocare. Cioè un giocatore poi quando diventa vecchio inizia a capire che il mister mica è scemo che non fa giocare uno perché gli sta antipatico, se uno è forte gioca, deve fare delle scelte, sono 11. Scusa Giovanni, il senso di questa regola quale può essere secondo te? Perché è stata applicata da poco. Ma in realtà la regola sicuramente è rivolta a consentire ai calciatori di non sentirsi blindati all'interno di un contesto societario, ma io sposo pienamente quello che è il pensiero del mister e quello che è il pensiero di Manuel, perché oggi noi viviamo un po' nell'epoca degli alibi. Accade quando mandi figli a scuola, in cui se l'insegnante alza la voce, i genitori intervengono e quasi vanno a minacciare l'insegnante di utilizzare dei modi giusti con i figli, quando noi poi siamo cresciuti benissimo, anche con qualche schiaffo e qualche sgridata di più. La regola è sbagliata. La regola è sbagliata innanzitutto perché apre un mercato e non lo chiude mai. Il mercato dura praticamente 6 mesi, 7 mesi e in questo modo viene meno l'elemento della responsabilità, viene meno l'elemento della competizione, cioè io ho il risultato che mi aspettavo all'inizio, che è quello di giocare, oppure cambio e non ci si mette mai in discussione. Qualsiasi calciatore può decidere da un momento all'altro di andare via. Tra l'altro, come diceva il mister, anche nello stesso girone, anche nella domenica successiva ritrovarselo contro, e può farlo anche più volte.
che è qualcosa di paradossale, di qualcosa che non ha praticamente senso, così come non ha senso consentire da una parte alle società di poter avere modo di riparare gli errori fino al 5 di gennaio. Il direttore più bravo è quello che sbaglia di meno. Se io invece ho la possibilità di sbagliare e correggere, sbagliare e correggere, sbagliare e correggere, sai, tante volte ci provo fino a che mi va bene. Giovanni, insomma, scusa, secondo me la regola ha poco senso. È una regola che, ripeto, non ci trovo una logica e un'utilità di base, se non quella di poter consentire al calciatore di non essere ostaggio a lungo di una società, ma in realtà un calciatore forte difficilmente è ostaggio di una società, è il calciatore debole che si trova con la necessità di dover cambiare. Ripeto, sposo perfettamente quello che è il pensiero sia del mister che di Manuel. È una normativa questa che sicuramente va cambiata, o quantomeno deve essere attenzionata o limitata nel tempo. Beh, comunque diciamo che vabbè, da un mister me l'aspetto una risposta del genere, da un giocatore magari sì, che vuole costruire un qualcosa, da un procuratore insomma può dire sì, è una regola sbagliata, ma comunque ne trae beneficio. Può pensare che l'interesse del procuratore sia soltanto quello di fare operazioni. Da procuratore ti trovi di fronte a delle dinamiche nuove che io ho reputato di una follia disarmante. Mi sono trovato con delle società che mi hanno comunicato, dopo avermi confermato l'utilità e il valore del calciatore, che mi hanno comunicato al 27 di dicembre di avere una settimana per trovare una nuova collocazione, perché improvvisamente era arrivato un calciatore migliore. Cioè, capisci che è un'arma a doppio taglio? Certo, certo. Sì, che poi, scusami, Gio, anche voi, te non lo so, però anche i procuratori stessi ci mettono sul carico, perché se io sono procuratore, un giocatore mi chiama e dice senti, il mister non mi ha fatto giocare, alt, è la prima partita di Coppa Italia, la prima stai lì, stai tranquillo, ti hanno voluto. Invece magari sono tanti procuratori, ah sì, non ti ha fatto giocare, chiamano subito in società, chiamano il mister e dicono come mai non ha giocato dopo una partita. Cioè è proprio un circolo vizioso, anche le società stesse. Questa nuova regola l'ho definita con qualche mio collega la regola del Far West. Poi legittimi. Io mi reputo un agente sempre corretto, che fa gli interessi del calciatore, ma che ovviamente cerca sempre di mediare tra le due parti, gli interessi della società con le quali si lavora, e credo che gli interventi siano quelli, devono essere, al di là delle fasce di mercato, proprio quelli necessari, cioè del giocatore che non sta bene in un posto, della società che magari non è contenta, e allora lì in quel caso si interviene. Altrimenti è il Far West, dove tutti possono fare tutto, e ti dirò, si incattiviscono le società e si incattiviscono anche i procuratori, perché quando una società, ripeto, io poi faccio esperienza di questa che è stata una parentesi nuova, quando una società, dopo che è stata contattata dal sottoscritto 2 o 3 volte perché avevo offerte importanti per un calciatore, non farò mai nomi né della società né del calciatore, mi conferma che no, il calciatore è un punto fermo inamovibile della società, e improvvisamente al 27 di dicembre mi viene comunicato che improvvisamente, per ragioni imprevedibili, il calciatore è in uscita, sai, la prossima volta sai che faccio? Quando arriva l'offerta per il calciatore importante, me ne frego della società e faccio direttamente i miei interessi e quelli del calciatore. Certo. Mister, l'ultima domanda, poi ti lascio andare perché ti avevo promesso che ti tenevo poco perché avevi da fare. Ma c'è stato un momento dove hai capito che avete cambiato passo, una partita? Pensavo gli chiedessi chi me l'ha fatto fare. No. Dopo 5 partite ho detto, non è che gli chiedessi, chi me l'ha fatto fare? Un momento che hai capito che la squadra era in mano tua, che comunque c'era la svolta. Ti faccio un esempio: Piacenza-Folgore 0-2, 2 pari, e hai rischiato anche di vincerla. Può essere stato quello lì? No, io credo che lì la squadra comunque si sentiva in uno stadio importante, comunque i giocatori sono tutti sempre particolari, sono strani, è difficile stare nelle loro teste. Io dico sempre,
se tutti voi ragionaste con una sola testa, a livello tattico andremmo a risolvere i problemi. No, mi viene in mente così una partita che forse ha incominciato a dare a loro quella consapevolezza che il momento, non dico che è stato superato, ma ha iniziato in maniera positiva, e di dare a loro, ti ripeto, quella forza nella testa, perché il problema era nella testa, nella gestione, in quello che giocatori che andavano, giocatori che venivano. Io sono arrivato, avevo 29 giocatori, di cui 14 vecchi, adesso i vecchi ne sono 11 con Nello 12, con Viscolo, e quindi non è neanche colpa loro, non è neanche colpa loro questa cosa qua, è stata un insieme di cose. Tornando alla tua domanda, dico, secondo me la vittoria con il Legnano all'ultimo minuto, gli ultimi 10 secondi, anzi non all'ultimo minuto, gli ultimi 10 secondi Hanno cambiato il passo. è stata un apripista per farci affrontare ovviamente nelle difficoltà, perché comunque stavamo nelle difficoltà, ma quella ha fatto in modo di dare a tutti quella forza di dire: dai, non molliamo, continuiamo così, cerchiamo di aiutarci ancora di più tutti quanti, e questa è stata la cosa che ha dato grande forza ai ragazzi. Però ripeto, per esperienza, quando più risultati positivi si fanno, più ti viene incontro il diavolo, e adesso a noi arriva la parte più difficile. La parte più difficile è cercare di fare più punti possibili da adesso fino alla fine, perché è un momento di debolezza, non affrontano più la Folgore Caratese in maniera diversa. È vero che non ci hanno mai affrontato in maniera molto snobbante, ma i ragazzi lo sanno il mio pensiero qual è. Adesso viene la parte più difficile, li voglio proprio vedere se sono capaci di stare dietro a quelle che stanno là davanti, quindi è uno stimolo per loro, combatto con loro, li stimoli e li stuzzico, e non devono darmela mai vinta, perché altrimenti vinco sempre io 1-0. Mister, ma secondo te c'è la reale possibilità di raggiungere i playoff? Io ti dico solo questo: se raggiungo quello che tu hai detto, perché l'hai detto tu, una bella cena di pesce non te la toglie nessuno, scegli tu il ristorante. Beh, quella ce la facciamo a prescindere, dai. No, io credo che tutto è possibile, ci sono tanti punti, però la prima finale è domenica. Però avere, mister, però avere quell'obiettivo comunque ancora matematicamente non impossibile è una bella cosa, nel senso Essere riusciti a cambiare completamente il passo. sì, e poi avere comunque lì quell'obiettivo, secondo me penso che lì fossi lì nello spogliatoio e dire: ragazzi, proviamoci, e avere già qualcosa a questo punto della stagione da giocarsi è tanta loro roba. Lo sanno, Manuel, loro lo Sì, sanno sì. già, lo sanno già da 15 giorni, 20 giorni, quelli che sono, sanno il mio pensiero, ho allargato su più fronti quello che è la tua idea che stai appena dicendo. Solo per dirtene una, gli attaccanti, sai meglio di me, nelle ultime 5 partite, 10 partite, Giovanni ne sa qualche cosa, si fanno i biennali per l'anno successivo. Sì, lo so. Non finisce qua, quindi abbiamo il dovere di portare la Folgore Caratese più alta possibile. Mister, un'altra domanda, ma tu parlavi sempre della testa dei giocatori, che sono strani, prima hai detto, giusto? Che differenza c'è tra il giocatore di oggi e il giocatore dei tuoi tempi? Cosa è cambiato? Non ci abbiamo... C'è un abisso. Il telefono, per esempio. Sì, mamma mia. Ma allora noi siamo nati
io parlo per me, sono nato Certo. giocando per strada, e quindi da là ho incominciato un certo tipo di percorso. Forse sì, usavano più il bastone che la carota, e quindi mi sono abituato a quel tipo di cultura. Mister, ti È faccio anche una vero. domanda, mister. Prego. Secondo lei, visto che è in una categoria, ci sono stato anch'io ultimamente, in cui ci sono tanti giovani, secondo lei sognavano quanto sognavamo noi? Cioè, ci sono No. giocatori, da giovane, No, lei quando ha no, iniziato, cosa no. sognava? Io ho iniziato in D, io sognavo di arrivare in Serie A. Quanti giovani ha in squadra lei o vede in giro che sognano di arrivare in Serie A? E sognare vuol dire poi tirarsi sulle maniche e pedalare. Io ne vedo pochissimi. Questo veramente è... Guarda, io ti dico sempre ai miei ragazzi, ponetevi l'obiettivo di arrivare in Serie A, in Serie B, ma ponetevelo l'obiettivo. Perché il problema è che, Manuel, fai una partita, no, fai anche mezza partita, Sì. e o fai una prestazione positiva, o fai un gol, o è un momento un po' positivo, che purtroppo oggi vanno talmente forte, con tante cose intorno all'atleta, che oggi un giocatore di Serie D, un giovane di Serie D, prendiamo un 2004, un 2005, che ti fa 20 partite, e sembra che abbia giocato in Serie A. E invece poi è chiaro che deve essere aiutato dalla famiglia, deve essere aiutato dal procuratore, deve essere aiutato dai propri compagni. Ma a volte è proprio Perché la io famiglia, dico- a volte è proprio la famiglia che ti fa bruciare perché crede già di avere un campione e quindi... No, e guarda a volte, credimi, chi sostituisce alla famiglia sono i suoi compagni di squadra. Io dico sempre ai miei presidenti, il vecchio va preso per essere di insegnamento ai giovani, perché il vecchio in Serie D non deve pensare a se stesso, deve pensare a tutti i giovani che stanno nel loro spogliatoio, per cercare di fare in modo di insegnargli come funziona. Ed è difficile oggi trovare dei vecchi che la pensano in questo modo qua. si è più atleti oggi o quando ai suoi tempi? Oggi. Concordo. Concordi? Sì, cioè, quando iniziavo io, se facevo una flessione, venivano lì, no, Pasca, ti appesantisci. Cioè, adesso c'è una cura del corpo spaziale. Sì, Cioè, io oggi- sono arrivato a giocare fino Oggi a 42 anni perché mi facevo è il quello che mazzo, cioè, devi adeguarti ai adeguarti tempi, a al quello che è il calcio. calcio di oggi, è un calcio più Sì, fisico, più di sì. intensità, e quindi anche loro stessi lo vogliono questa Sì. cosa qua, la vogliono. Ti piace più il calcio di oggi o di una volta? Sotto l'aspetto agonistico più di una volta. Perché lo vedeva più cattivo, più intenso, cioè più rude? No, perché prima ti alzavano in aria, non venivi neanche ammonito. quello, Adesso sì, ti sì. alzano in aria, se non ti danno 4 Infatti, quello lo giornate, dicevo. quindi Sì, è vero. ho avuto dei compagni fantastici che mi hanno insegnato moltissimo, ed è una cosa che me li porterò sempre dietro. Ma mister, io credo che tu lo sappia. Tu hai giocato all'Avellino, vero? Se non mi ricordo che ho giocato alla fine. Ascolta, ma c'era un raccattapalle che era il suo idolo. Vabbè, sì. Chi era questo raccattapalle? Sì, ne abbiamo già parlato con il press, ne abbiamo già parlato. Il suo presidente era il raccattapalle Dai. quando lui giocava Ma nell'Avellino. pensa a te. Tu pensa che roba, come il mondo apre e chiude un cerchio. Bene, mister, io ti ringrazio, sei stato gentilissimo. Grazie a voi, grazie a voi. Bocca al lupo Buonasera. per il proseguo della stagione. Infatti, stiamo pensando a te, Gio. Vabbè. Pensa che un Avellino Salernitana vincemmo la Rechi, e siamo stati 15 giorni Questo era un senza fare la bel spesa. Ah. Ma io non penso, adesso io non sbaglio con le date, ma tu eri all'Avellino ai tempi di Juarez? No.
Oh, mica sono vecchio io, no? Non lo so perché No, mi no, sono... no, no. Ok, No, io ero nel 92 ad Avellino. Lui era molto Juarez, prima. insomma, Barbadiglia e tutti gli altri gli anni precedenti. Juari era anni 80, giusto? Sì, io dagli 80, 82, 84, questo periodo qua. Vabbè, lo so, poi ce l'hanno rifilata all'Inter, penso un po'. Va bene, dai. Comunque, solo perché andava intorno alla bandierina e girava quando faceva gol. Io me lo ricorderò solo per quello. Ci sono tanti aneddoti ad Avellino, ce ne sono tanti per la storia dello spogliatoio, ce ne sono tanti. Purtroppo sta in quel periodo, e in quel periodo c'erano delle sfaccettature che oggi neanche esistono. Cioè, ti porto anche un esempio: prima si usava la sifricamina sulle mani per metterla in faccia agli attaccanti sugli occhi, che gli bruciava tutti gli occhi e doveva essere sostituito. Sì, ho fatto in tempo anche per io dirtene certe una, no? robe, ho fatto Per in tempo dirtene anche io. una. Oggi non si guarda, è totalmente diverso, è un calcio totalmente diverso. Va bene, mister, ti ringrazio, devo chiudere veramente, è stato Niente, gentilissimo. grazie a voi. Spero di Arrivederci, riaverti mister. presto in trasmissione. Ciao Manu, ciao Giovanni, un abbraccio a tutti. Ciao, mister, ciao. Ciao, Crepi, grazie. Bene, Giovanni, allora facciamo una cosa, prima di chiamare Cassese, che parliamo anche un po' del suo periodo, anche lui sta passando dei momenti non felicissimi, andiamo a rivedere la classifica, Jacopo. Ok, e parliamo un attimo di questa classifica, vediamo il Piacenza che comunque ha preso il suo posto, secondo voi? Giovanni? Sì, il Piacenza ha finalmente completato la remontata, ha consentito agli altri... Allora, il Piacenza è la squadra fuori categoria, la squadra che tutti avrebbero voluto evitare. Per tanti problemi, vicissitudini, cambi di allenatore, probabilmente pressioni della piazza, è stata indietro ed ha consentito alle altre società di poter cullare il sogno promozione, fermo restando che è un sogno legittimo ancora oggi per le altre 3-4 società che sono in ballo. È chiaro che il Piacenza è la corazzata da battere, quindi se si trova al primo posto ci si trova per meriti. Probabilmente, se non ha ammazzato il campionato, non lo ha fatto un po' per qualche demerito e un po' perché il livello del girone è molto molto alto. Quindi il Piacenza è lì dove doveva essere. Quando prima avete chiesto insomma all'ospite, adesso non mi viene il cognome, Omar Larivi, chi fosse... quale sia la squadra favorita a vincere il campionato, è ovvio che per tutti è il Piacenza, se andiamo sullo scontato. Sarebbe bello che però lo vincesse qualche altra società minore, perché il Piacenza è Golia e tutte le altre sono dei piccoli Davide. Quindi secondo te il Piacenza può perdere solo il Piacenza questo campionato? Cioè, Assolutamente sì. Più che altro non c'è mai stato, secondo me, una squadra ad oggi, poi magari la Varesina ci smentisce perché vince con il Pro Palazzolo o la Pro Palazzolo si fa sotto. Cioè non c'è mai stata una squadra, secondo me il Piacenza in questo a fine campionato potrà anche pensare di essere stato fortunato, che ha sfruttato il momento no del Piacenza quando ancora un po' tergiversava. Non c'è mai stata una che si è messa lì davanti. Guarda, a proposito di questo ti faccio vedere... La progressiva? No, l'andamento delle ultime 5 partite. È assurdo. Il Piacenza fa 13 punti, sì è vero, quindi sta andando a un buon ritmo, però le altre stanno veramente andando piano. Cioè, l'Arconatese ha fatto 3 punti, le ultime 5. Ma l'Arconatese comunque è tutti gli anni che è così, ma c'è una logica in questo? Ma perché? Perché tutti gli anni arrivi sempre che sei lì e poi... Allora, a me tipo gli amici mi chiedono ogni tanto, ma non è che non vuole andare su? E io gli rispondo, io non ho mai conosciuto una società che non vuole andare su. Però poi ogni tanto inizio, siccome sono passato dall'altra parte, a sentire un po' di amici che sono seduti e magari mi dicono l'obiettivo della società è quello di stare in categoria, quindi magari arrivate a un certo punto
Cioè il premiettino dei giovani, dei 25 anni, fai giocare ma- questo, fai ma giocare secondo me l'altro. non è neanche vero, perché sei... Però cioè, sai, sei- Manuel, cioè questi, Ma no, questi magari non possono è il essere caso delle di No, ma questo, dico, ma eh. una squadra che molla, non molla 8, 9, 10 partite a fine campionato, magari molli le però ultime sì. 2 o 3, quando capisci che hai già fatto tanto, troppo, le ultime Sì, 2 o 3 infatti, molli. Piero, non è questo il momento per dare il là a una dinamica del genere in cui si molla, Anche cioè loro io non stanno ci voglio perdendo perché credere. Esatto. non riescono a dare continuità. non riescono a spingere. dare continuità. Perché poi martellare tutte le domeniche, cioè deve avere veramente una mentalità forte, perché poi una e l'altro, vincere non è facile, perché comunque tutte le sante domeniche devi dimenticare quello che hai appena fatto, riandare, rivincere. Complicato, però il Piacenza in queste 5 giornate ha fatto il voto. Di questa domenica la sconfitta della Varesina a Desenzano credo che sia l'unica che ci possa Sì, ci può stare. stare. La sconfitta dell'Arconatese, la sconfitta del Caldiero erano inimmaginabili per due squadre che vogliono provare a vincere il campionato. Sì, ma Cioè, il perché che vuol dire anche- che forse allora, o sono società che effettivamente non hanno la forza in questo momento, parlo di contesti organici di squadra, per fare un filotto, non ce la Sì, fanno, perché noi comunque siamo lì ad attendere, anche il possiamo fare tutti i Caldiero, calcoli. scusa, anche il Caldiero mi ricordo che in casa ha fatto pochissimo, vinceva un sacco 1-0, poi abbiamo visto in Serie A che poi finiscono i bonus. Ma non è, può darsi che magari vanno a 1000 cioè sbagliano anche la preparazione, non lo so, fanno cose così, perché mi sembra strano che arrivi a un certo punto, molli completamente in questa maniera. Sì, oddio, il discorso preparazione, cioè è proprio la classica roba, ha sbagliato la preparazione, non so neanche cosa voglia dire, perché io ho fatto preparazione, non ho fatto niente, ho vinto le prime 5 di fila in B, preparazione mi sono fatto un bucio di culo così e magari le perdevo, non riuscivo mai, dicevo vado a 0 all'ora. Secondo me i risultati fanno la differenza, cioè se tu vinci in testa ti fai anche i 1000 in 2,30, se perdi non li fai Che in è 8 quello minuti. che sta accadendo alla Folgore, no? Sì, Ritornando a parlato sì, e a quanto detto. Oggi loro vanno avanti perché la testa è libera, non ci sono pressioni di nessun Lavori tipo bene. perché tanto dovevano salvarsi e i punti li stanno facendo e vittoria chiama vittoria. Ma magari alla Folgore fai conto che è un gruppo che si sta mettendo insieme da dicembre, quindi, e non è da settembre, da luglio, da giugno, quello che è. Quindi c'è meno tempo ed è come se fossero all'inizio. E quindi chiedo, e io poi sai, non è che ci posso... sta. Cioè, è un gruppo nuovo e per loro è come se fosse a settembre e quindi fanno questo filotto Sì, come sì, le fanno sì. all'andata quelle che sono candidate per la vittoria. Sì. Poi gli altri mollano perché sono morti, stanchi, io credo. Poi, No, sai cosa? C'è da dire anche che nel giro di ritorno le squadre si mettono a posto, gli obiettivi poi li devi andare a prendere, quindi le partite diventano partite Sì, poi la vere. Folgore Vero. ha il vantaggio psicologico di aver fatto una metà stagione di malissimo, quindi te quel periodo lì c'hai voglia di rivalsa. È cambiato Quella rivalsa tutto, ti poi. trascina ad andare avanti continuamente e cercare di fare 30 punti negli ultimi 10. Se li fai giù di lì non sai mai cosa succede, perché le altre magari hanno fatto tutto il campionato in avanti, dicono e mo? Cioè, poi se viaggiano a 7 punti ogni 5 partite se la L'hanno giocano presi, per 14. entrare nei playoff. Anzi, pensa che la Folgore addirittura ha fatto più punti nel girone di ritorno Che- che in tutto il girone di andata, mancano 8 partite, quindi la Folgore sta andando a un ritmo Ma anche perché incredibile. poi quando tu vinci, cioè l'amalgama vince, nello... sì. Sì, ma perché poi tu vai all'allenamento, Esatto. se fai la grigliata, fai la birra assieme, lo fai volentieri. Ragazzi, quando perdi il martedì... Fai la doccia e te ne vai a casa. No, speri di non vedere i video, speri che il mister non parli, speri che non venga il presidente, se no veramente arrivano 2 palle così e quella è la negatività che poi sconfitta, porta un macigno così. E invece vivi, se poi hai la fortuna di essere un gruppo maturo che anche nella vittoria riesci comunque a stare concentrato, a pedalare, succede, i filotti succedono. Manu, dimmi una cosa, poi insomma Piero immagino abbia delle tempistiche, ma Vai. in questo momento, no, di classifica punto a punto in cui il Piacenza sta venendo fuori, quanto incide l'avere in squadra dei giocatori che sanno vincere, che sono giocatori veri anche di categoria superiore? Ti ci E attacchi. che il Piacenza ne ha. Ti ci attacchi sopra, perché comunque è gente che è abituata a vivere certe partite, anche nel pre-partita, a dire la parola giusta, ad allenarsi nel modo giusto, perché chi ha vinto sa che se vinci 11 partite fai il filotto, quella più importante è la 12ª, quindi il martedì se vedono qualcuno che si ride e si scherza prima dell'allenamento, ma inizia l'allenamento e vedi qualcuno che magari fa il cretinetto,
partono uno, parto due, parti tre, rimetti subito in riga e si va a vincere anche la 12ª. Quindi più ne hai, Giovanni lo sai benissimo, meglio è, perché poi sono sempre quelli che vincono e sono sempre quelli da prendere se vuoi vincere. Ma quindi voi credete che i giochi sono già fatti quasi? Guarda, Piero, Io dico di sì. io spero dall'inizio del campionato, quando si è capito insomma che l'andazzo sarebbe stato di un sorpasso continuo tra 4-5 squadre, che il Piacenza consentisse a tutte le altre di potersela giocare fino alla fine, ma proprio per la bellezza del campionato, per cercare di arrivare alla fine ancora con qualche obiettivo importante, che poi l'unico obiettivo della Serie D, degli 8 gironi, è la promozione, visto che poi i playoff contano quello che contano, cioè nulla. La speranza era che si potesse arrivare fino alla fine. Ora la mia preoccupazione, e io infatti parlo con un po' di delusione nei confronti dell'andamento di tutte le altre squadre rispetto al Piacenza, è che il Piacenza, che ad oggi non ha mai vissuto un momento di entusiasmo, perché sta lì a rincorrere, è incappata nel pareggio inaspettato, nella sconfitta inaspettata, nelle pressioni di una piazza che voleva vincere e che temeva di non poter più vincere, di non salire direttamente nonostante gli investimenti fatti, e che adesso sulle ali dell'entusiasmo il campionato lo ammazza. Questa è la mia preoccupazione rispetto alla posizione di un appassionato che vorrebbe vedere un po' di competizione da qui alla fine. Lo possono ammazzare, sì. Io dico che l'unica è la Pro Palazzolo. Se vince con la Varesina è l'unica che per giocatori, qualità, potrebbe dargli un po' noia. Però Fai conto che anche l'ultima giornata è Piacenza-Varesina, mi sembra, Varesina-Piacenza, comunque si incontra. Pensa se pareggiano e alla fine vince Palazzolo. No, sarebbe incredibile. Quindi Quello c'è il recupero Varesina-Palazzolo, Sì. esatto, c'è anche quello che è importante. E invece per i bassi fondi della classifica, cosa dite voi? Jacopo, rimettici la classifica. Beh, Legnano ha fatto un bel pezzettino. Però è tosta. Ci sono quei 4 punti. Ponte è andato. Ponte, vabbè. Sì, il Ponte è andato. La Tritium non si capisce cosa voglia fare, perché comunque va a vincere col Piacenza, vince con l'Arconatese e poi ti perde tutti gli scontri Sì, diretti. in casa la Trizione deve fare punti in quel campo, non è facile giocare, piccolino, deve fare punti in casa, però certo è che poi c'è... Non lo so, perché adesso anche il Club Milano, 38, ci sono tante partite ancora, veramente, questa classifica. Quindi può cambiare tutto tranne il Ponte San Pietro. Sì, ma io penso che fino anche a Legnano, ormai Legnano debba pensare di preparare i play-out, di arrivarci e prepararli, perché comunque sono 9 punti fuori, anzi deve cercare di riuscire a fare, perché poi col discorso Forbice è un casino. Forbice cosa sono? 9 punti o 7? Cos'è che sono? 7 mi sembra 7. sui playout e 9 su playoff, se non vorrei dire una stupidaggine però. Sì, No, comunque la cosa incredibile di questa classifica è che adesso la Tritium è entrata in zona rossa, no? Prima c'era il Legnano e ha vinto e è uscito. Prima ancora c'era il Crema, È uguale, che ha fatto sì, pilota cioè, e è uscito. basta una vittoria appena vai che nella zona rossa di... Esatto. Speriamo bene per la Tritium, dell'amico Pardeo. Chiudiamo col girone B e andiamo a inserire il nostro prossimo ospite, che è Pasquale Cassese, presidente del Reccione. Che si stava addormentando, Pres, no? Ciao, grazie. No, stavo ascoltando, no. Dai, è bello ascoltarci, o no, Press? Avete bella voce, quindi. Hai visto che bello, Cioè, quindi quando presenza facciamo cagare. Allora, visto che abbiamo una bella voce, sentiamo un po' la tua, e cosa ci dici di questo Riccione che anche tu trovi la quadra e poi devi rincorrere? Intanto vediamo anche gli highlights. Cosa succede, Press? Succede che quello che non ti aspetti succede. Succede quello che non ti aspetti. Una partita giocata male, meritata di perdere. Questo è poco ma sicuro. Beh, bisogna dare anche tempo al mister di... Però no, ma sai cos'è? Allora, qua non è fatto di tempo, non tempo, perché qua le partite sono 7 ormai che mancano. Certo. No? È un fatto che di come li vedi quando scendono in campo, no? Lo vedi dalla tribuna, che è una partita un po' anomala. Poi il calcio è anche strano, perché magari hai avuto un'occasione limpida primo tempo, forse la fa vedere. Vabbè, questa Cottonelli è bellissima, meritava il gol. Però poi c'è un'altra azione con Pellacani, se non sbaglio, che si imbuca. Forse è questa, se non sbaglio. No, non è questa.
quella dopo, si imbuca e anziché magari di provare il tiro nell'altro palo, prova un pallonetto e purtroppo non va dentro, però magari sai quelle classiche partite, questa, qua se la sblocchi magari, no non è questa, manco questo. Se la sblocchi magari, sai, Vabbè. ti diventa... Questo per esempio qua Press, però ti dico, noi ci sentiamo tutte le settimane, quindi tutti i lunedì. E questa, la vedi, guarda. No, Sì. tocco sotto. Guarda Tonelli dove stava. Voleva fare i Tocco palloni. sotto no, però. Press, stavo dicendo, ci sentiamo tutti i lunedì e proprio anche tu alterni, sei un'altalena di umore a 1000, quando avete giocato senza il mister praticamente 2 settimane fa ed eri contento perché hai visto una squadra di grinta, di carattere, eccetera, eccetera. Oggi mi dici che scendono in campo e li vedi che hanno paura, che non hanno voglia. Cioè, No, non c'hanno voglia, non l'ho detto io. l'identità di questo Riccione, Manuel, com'è possibile cambiare così di domenica in domenica? Il parere di un presidente va bene, ma comunque anche le prestazioni si vedono poi sul campo. Beh, credo che comunque non stiano vivendo anche, sai, quando si cambia mister, poi c'è stata quella situazione, mister che stava arrivando a Graffiedi, poi no, si sono allenati, non so, abbia avuto delle ripercussioni, non è semplice Sì, poi certe volte sicuramente. metterle da parte, perché era uno scontro diretto più o meno, giusto, il Monterotondo se non sbaglio? A questo punto Sì, sì. una squadra che sta sotto, quindi scontro diretto, sì. Però c'è stato un momento che stavate salendo, cioè eravate fuori, eravate felici, poi non si sa per quale motivo, non te lo voglio neanche chiedere, si è rimescolato tutto, hai dovuto ricominciare da capo. Quest'anno è già la terza volta che ricominci da capo. Cioè, è anche logorante, o no, Press? E anche? Logorante. Logorante dipende da che punto di vista vedi le cose. Può essere logorante o può essere anche produttivo per il futuro, perché poi di fronte a certi errori magari in futuro non li fai più. Ho capito, però gli errori qua, adesso, errori su errori su errori, tu navighi sempre in quelle posizioni di classifica che non te le meriti guarda che madonna che tiro che ha fatto, che portiere. bomba che l'hai tirato, non te le meriti neanche, quindi magari basta anche cioè, una sfortuna un po' di troppo che ti ritrovi dentro risucchiato dietro e non mi sembra neanche giusto per come tu vuoi gestire, per come vuoi impostare il Riccione. Cioè ti trovi secondo me in una posizione non tua e che forse è più facile per te gestire una posizione di alta classifica per la tua mentalità che per la bassa classifica. Lo so, però la vita è imprevedibile, devi anche accettarle le cose che ti vengono. Oggi la realtà dice che siamo lì, innanzitutto non siamo nei play-out, ad oggi siamo salvi. Sì, no, ma voglio dire... Però poi ti trovi a dover combattere, devi combattere, lo dissi già 2 settimane fa. Certo. Io so duro, non demordo, quindi non è che mi posso abbattere per una sconfitta del genere. Però bisogna giocare con mentalità, bisogna avere mentalità. Certo. Quella che abbiamo avuto con il Notaresco dobbiamo riaverla pure con il Monterotondo, con altre squadre. Mo andiamo a Chieti, una trasferta bellissima, secondo me bella, e ci andiamo a giocare la partita. Giovanni, tu di questo Riccione, di questi alti e bassi, di queste problematiche, eccetera, eccetera, che idea ti sei fatto? No, io mi sento di dare un consiglio al Press, perché poi l'idea ce la facciamo, al di là di qualche partita vista, ce la facciamo soprattutto in base al riepilogo che ci fa il Presidente quando ci incontriamo qui. E il consiglio è quello di non cadere C'è un termine bellissimo che ho scoperto l'altro giorno, che è disforia, che sta ad indicare praticamente gli sbalzi d'umore, no? Gli eccessi in positivo e in negativo. Questa squadra non deve cadere e tu sei colui che può trasferire sicurezza e certezza alla squadra da presidente. In questo momento non deve cadere a causa di qualche risultato in un calo di entusiasmo, perché le certezze che tu avevi qualche settimana fa sono certezze dettate da un gruppo che tu hai inquadrato bene dopo 30 giornate.
Oggi tu hai delle certezze, cioè la paura dei play out non deve essere una paura. Dovete continuare a fare quello che avete sempre fatto, e devi anche considerare poi che ci sono stati un po' di episodi in queste settimane che non sempre sono facilmente gestibili a livello psicologico. Il contraccolpo ci può essere stato, dai tempo al mister di poter oggi intervenire con qualche seduta in più di lavoro, Ma per l'amor e di di Dio, poter far giocare la squadra massimo aiuto al mister, massima fiducia, ci mancherebbe, non è assolutamente quello, ci mancherebbe. Certo, ma arrivare in stagione a cambiare tu, cioè hai cambiato 3 mister, giusto? Press? Hai cambiato 3 mister, ma mai con uno che, cioè eri sempre entusiasta della tua scelta. Poi per motivi diversi, magari a volte anche del calcio, eccetera, eccetera, hai dovuto cambiare. Quindi non era una scelta dettata per le prestazioni in campo, cioè, è dettata da cose fuori campo. Cioè, cosa vuol dire cambiare il mister quando il mister in campo ti va bene, ma non ti va bene per altri versi? Cioè, pensavi di aver trovato la strada giusta e poi invece ti devi ricredere, ma purtroppo lo vorresti come allenatore, ma non puoi per vari motivi. Cioè, è una situazione strana, no, Manuel? Io cioè, non la vedo come un presidente dice quel mister lì non è bravo, non mi interessa, non mi piace, fa schifo e lo cambio. Cioè, te non sono state queste le motivazioni. Quindi, no. E quindi, Manuel, tu come la vedi questo? Cioè, non lo so, cioè Piero, io penso che anche il presidente, quando si esonera un allenatore, abbiamo già detto, una sconfitta per tutti, non è semplice cambiare una sconfitta enorme. Poi magari quando si parte con degli obiettivi che a inizio stagione erano quelli, ritrovarsi lì e cambiare non è mai semplice, è difficile, però a volte è inevitabile. Cambiarne 3... Ci vuole più coraggio a cambiare piuttosto che a perseguire e a continuare insomma, senza modificare nulla. Quando si cambia, soprattutto poi quando si ha un presidente intelligente che vuole il bene della squadra e della società in generale, e quindi che non fa le cose di getto ma le fa belle ponderate, ci si assume dei rischi. Sì, che poi... Il presidente se è intervenuto in tal senso sicuramente avrà avuto le sue motivazioni, e soprattutto farlo in un momento di positività è ancora più difficile, e onore al merito per un intervento che ha ritenuto necessario. Però perdonami Giovanni, non era un momento di positività, perché quando si è cambiato il mister si era perso a Vasto Girardi. Sì, però contro la Perugia, no, filotto risultati importante, poi bellissima partita con la San Benedettese, perso in casa, dove ti ho detto che secondo me era una partita che si poteva vincere. Infatti poi il calcio è bello perché poi alla lunga ti dice sempre la verità. La San Benedettese è una squadra che sta in difficoltà da mesi, ha perso con Notarisco, che è una squadra bellissima che gioca benissimo a calcio, e poi perdiamo a Vasto Girardi che è con la penultima in classifica fuori casa. Non è che tu dici lascia stare che l'esodo non è venuto per concatenanti tecnico-tattico di infatti quello, però comunque non è che venivamo da 7 vittorie consecutive, cioè quello che voglio dire. Sì, l'ho capito, però tu comunque, è vero, però tu comunque davi fiducia a un mister, volevi costruire un qualcosa, e si sa che nel costruire puoi sbagliare, ma se si però mo ti dico una cosa, no? Se tu sai che una persona che lavora per te sbaglia e fa un errore, no? E tu stai facendo un progetto e sai che questo progetto con lui termina, e magari termina a maggio, te lo fai stare bene fino a maggio, se fai il paraculo fino a maggio per tenertelo e portare la barca in porto. Io sono troppo vero, purtroppo non riesco. Sì, però... Non riesco a essere paraculo. Sì, ho capito, però può esserci, vabbè, in questo caso se è una cosa personale, uno dice, vabbè, perdo un amico e basta. Non è una cosa personale, è un complimento che uno fa qui c'è a un una interesse, persona. c'è un interesse in una squadra, in una società. È una cosa. Allora, il problema mio è che se tocchi la mia società tocchi me, perché non riesco mai a non mettere i sentimenti in ciò nei lavori che faccio. Quindi se tocchi la mia società tocchi me. Toccando me non posso non toccare te. Ho capito. Questo è il punto. Ho capito, però se tu sei un presidente e fai l'interesse della società, comunque della tifoseria o dei giocatori, allora io sono contrario
Però posso dirtene, perdonami, no? Sì, Allora, io ho sempre parlato benissimo di Riulfo e continuerò a parlarne bene perché c'era una grande amicizia, ve l'ho sempre detto e questo non l'ho mai negato e mai lo negherò, ok? Però, se vogliamo parlare da un punto di vista dei risultati, sembra che io sono andato un allenatore che ha fatto una media punti, 2 punti. È un allenatore che comunque aveva una media punti di 1,25 punti a partita. sì, non è che era chissà... Attenzione, non è che io sono stato un allenatore, poi che c'è stato un periodo bello dove abbiamo fatto 6 risultati utili consecutivi, frutto di 3 vittorie e 3 pareggi, ma non ci scordiamo che il Riccione al girone di andata ha chiuso il girone di andata a 18 punti e ora sta a 31. Significa che hai fatto già più della metà dei punti in più poche partite rispetto al girone di andata. Cioè, Sì. quindi non è che tu il girone di andata l'hai chiuso a 35, 40 e stai quarto e dici stavi quarto, poi sei sesto, ma perché l'hai cambiato? No, io non ho cambiato che poi non è stato cambiato per i risultati, però non è che veniamo da una situazione bellissima, stupenda. Cioè, poi bisogna pure dire che ieri mancavano Maio, Falù, Sicu, e tu quando cominci a togliere Sicu capitano dietro la difesa e Falù avanti e Maio avanti e giocato con 3 mezze punte, non è facile. Ma assenze per infortunio? Assenze per infortuni muscolari. Che stanno ritornando. Mi sembra che avevi passato questo periodo di infortuni, giusto? Ne eri riuscita, sì. adesso ci stai ritornando. Sto ritornando perché ci sono stati dei sovraccarichi e stanno ritornando. Però tu ti fai male Maio, 7 gol. Falù, 5 gol. E tu prima giocavi palla al braccetto, lancio verticale subito su Falù, attacco alle seconde palle e creavi pericolosità. Oggi viene un mister martedì in mezzo a un casino totale successo e l'attacco alla profondità come lo fai senza avere Falù e Maio? Hai tutte mezze punte, devi giocare palla a terra. Vai un po' in confusione per un gioco diverso, no? Ma Ci se sta. mettiamo che potessi mettere mano al mercato, Press, adesso lo faresti? No, perché devi fare le stesse scelte, perché mi fido dei miei ragazzi. No. Un gioco che non ci voglio entrare, no. E i progetti per il futuro? Come si stanno... Progetto del futuro salvare il prima possibile. Scusa, non ho Press, capito. fai punta, vedevo le statistiche, prendere Progetti 0 salvare gol il perché il possibile. gol lo fai, Press. Esatto. Avete fatto 40 gol che guardando le statistiche non li ha fatti praticamente quasi nessuno fino a Roma City. E ne prendete tanti, 38, non prendere gol, in qualche modo lo fate. Poi gli infortuni pesano, quindi magari anche il punticino secondo me adesso potrebbe anche far comodino. Ma tu con il cambio del mister hai cambiato anche modulo o siete ancora siete rimasti al... No, abbiamo fatto un 3-4-2-1, ma abbiamo giocato con Tonelli, Ferrara e Lisai. Lisai è una mezza punta esterna. Ha sempre fatto un po' l'esterno, un po' la mezza punta. Tonelli ha sempre fatto la mezzala o la mezza punta e Ferrara ha sempre fatto l'esterno. E chi attaccava la profondità ieri? Cioè, purtroppo ci sono anche questi nel calcio, no? Certo. Poi capita la situazione e perdi la partita, ci mancherebbe, però magari vai a vincere a Chieti e finisce qua. Cioè, Beh, non sarebbe che poi male. alla fine a noi bastano un paio di vittorie, se le fai consecutive ancora meglio, perché poi c'è sempre la regola dei 9 punti, il Fano comunque è molto distaccato. Non dovevamo far vincere il Monterotondo, magari un pareggio ieri era oro, per come stava la formazione ieri, eravamo rimaneggiati, era oro ieri un pareggio, però purtroppo hai perso. Ma tu Dietro non si può tornare. Mister, ma in questo caso al mister, cioè Press, scusami, in questo caso al mister stai dando carta bianca per la formazione, cioè non dico che la vuoi fare tu o cosa, non mi permetto, No, ma comunque... Allora, cioè, a me sai cosa dà fastidio, Pietro, sai, credimi, che sta passando un messaggio che io sono vulcanico, sono fuori di testa. Allora, io nella mia vita, primo anno di calcio, non ho cambiato un allenatore, tenevo un allenatore di 30 anni, manco, e l'ho sempre tutelato. Io sono contro gli esoneri. Sembra una cosa assurda quello che dico. Io non sono un vulcanico, non sono uno che si interessa alla formazione, non tanto meno voglio fare formazione. no, ma Anzi, io ti dico in questo momento particolare che è arrivato... sta settimana al mister non l'ho manco sentito, non l'ho proprio chiamato. Perché? Perché non voglio proprio dare pressioni su certe cose. Perché è una persona che viene da oltreoceano quasi, e a 1200 km di distanza, viene in una nuova situazione, una regione nuova, per lui o prende e comincia a dare 1000 pressioni, 1000 chiamate, per fare cosa?
cioè arrivi alla partita che lo fai solo stizzare, no? Una persona, credo. Cioè, io niente di tutto questo. Non sai come girarti praticamente, non sai come muoverti. Cioè anche per te ogni azione che fai, ogni cosa che pensi, non sai neanche se è quella giusta in questo momento. Io so solo una cosa, che per uscire bisogna lavorare e bisogna essere sereni, specie nel calcio. Giovanni, l'ultima battuta, anche dopo Manuel, poi salutiamo. No, Press, credi nel progetto e credi in quella solidità di gruppo che tu avevi visto tempo fa. Ad oggi non è cambiato assolutamente nulla. No, assolutamente. Devi sostenere mister e squadra e secondo me non avrai problemi a raggiungere l'obiettivo stagionale che è quello della salvezza. Sono convinto pure io. Manuel. Equilibrio, che poi è veramente la chiave nel calcio, soprattutto se vediamo gli ultimi risultati. Noi dicevamo, questa sconfitta alla luce di tutte queste assenze può essere una sola e bisogna ripartire da Chieti, fare i punti e cercare di portare a casa magari un punto. Poi se si riesce 3 punti tanto vale, però cercare di comunque di mantenere bella la ritmo. Di non prenderle. Di cercare di... Il traguardo è quello, Press, bisogna salvarsi e certo il prima possibile sarebbe bellissimo, però anche, ripeto, un punticino qua e là... Sì, concordo. Cosa vuol dire da giocatore vivere in una situazione come l'anno che stavi vivendo? Ma dipende come sei, secondo me, Piero, cioè dipende fondamentalmente veramente nell'uomo che sei, cioè io gli esoneri anche di mister che non sopportavo, tra virgolette, perché poi mi ha sempre fatto giocare quasi tutti, le vivevo proprio veramente come una sconfitta, perché lascia a casa un allenatore che è quello il suo lavoro, che magari si gioca le carte per diventare un allenatore importante, una carriera, eccetera. Io l'ho sempre vissuta malissimo perché mi sentivo da capitano, da uomo d'esperienza, eccetera, responsabilissimo. E ho sempre cercato di mettermi, di fare autocritica. È quello che penso i giocatori più esperti stiano facendo. Situazione non facile, però ripeto, anche il Press l'ha detto, le situazioni difficili sono quelle più belle poi da superare perché ti lasciano sempre qualcosa in più rispetto alle esperienze positive. Ma quando un giocatore magari ha una stima verso il proprio allenatore, poi viene cambiato, viene cambiato, il giocatore come continua la stagione? Demoralizzato, cioè non c'è più voglia, nel senso demotivato. No, alla fine quando magari crei un rapporto con un allenatore che viene poi lasciato a casa, ovviamente ti dispiace ancora di più. Però devi pensare fondamentalmente al tuo futuro, puoi anche pensare che cazzo cosa ha combinato il presidente, vabbè, però alla fine lo paghi sulla tua pelle, perché se finisce l'anno che finisce come non deve finire, tocchiamo, ci paghi veramente te di prima persona, perché poi ti vengono a prendere tutti col fucile puntato, perché io l'ho vissuto, gente che magari guadagnava 10 ha dovuto scendere a compromessi, quindi non fa piacere a nessuno. Quindi è una situazione ancora che ha un margine di vantaggio piccolino e teniamocelo fino alla fine. Ma perché le potenzialità ci sono dentro questa società, quindi è assurdo che si trovi, che venga risucchiato. Lo vediamo in Serie A con Sassuolo, con Udinese, Frosinone, che fino a 10 partite fa Di Francesco sembrava un nuovo Guardiola. Equilibrio nel calcio è fondamentale. Bene, Press. Concordo. Press, hai l'ultima battuta? No, ti ho detto, bisogna lavorare, basta chiacchiere, lavoriamo, fiducia nei propri mezzi. Speriamo lunedì prossimo di sentirti diverso, perché qui stiamo alternando sempre, almeno questa era la giornata no, speriamo per la giornata sì, lunedì prossimo, va bene? Va bene ragazzi. Tanti auguri a tutti papà per domani. Dove si gioca, Press? Grazie. Ti ringrazio, ciao Press, grazie. A Chieti, Gio, a Chieti. Chieti ti sarà dato. Bravo, bella questa. Ciao Press, grazie. Ciao ragazzi. Ciao. Ciao. Bene, Giovanni, Manuel, siamo arrivati alla fine. Non abbiamo neanche sforato di tanto. Non abbiamo oggi. neanche sforato di tanto. Vabbè, sono venuto fino qua, ci stavo... Per vedere Manuel, siamo venuti fin qua per vedere Manuel. Segnare Pasca. Cosa mi dici di questa puntata, Giovanni? No, ci divertiamo come sempre, si toccano dei temi sempre interessanti. Mi piace il fatto poi di variare anche su un girone che non seguiamo
ufficialmente, poi lo seguiamo dietro le quinte noi addetti ai lavori, che non seguiamo abitualmente, però. Io sempre, Gio, io la domenica pomeriggio sempre finisco le partite e vado a vedere Riccione per pensare in che stato d'animo troveremo il press. Questa è una cosa che facciamo tutti quanti. Madonna, Anch'io ho detto, guardo, no, io vado a guardare ieri Riccione, ho visto, anche ho detto, Jacopo. no, ha perso, domani cosa ci tocca? Infatti, dai, press, forza. Piero, la Riccione. verità è che cioè, l'ora e mezza non ci basta più, perché ogni volta che quando chiudiamo si ha la sensazione che si sarebbe potuto toccare altre cose, altri argomenti. Lo so, però il mondo del purtroppo- calcio ci appassiona, e quando parliamo di questo, insomma, possiamo andare avanti per giorni interi. Vabbè, speriamo che il Riccione si salvi, andiamo a festeggiare lì verso maggio, che apriamo la stagione degli aperitivi per la pace delle nostre signore. Ma sicuramente se si salva ci invita, sicuramente. Andiamo, Abbiamo fatto con tutta Femina. la stagione con lui. Una serata ce la deve. Esatto. Sì, un tavolo al papete come 20 anni fa la No, facciamo. anche perché qua alla fine si consulta con grandi esperti di calcio da tanti anni, quindi qua non è che... Esatto. Stavo dicendo che si consulta con grossi esperti, Giovanni, quindi come te, come Manuel. Cioè, alla fine sono consigli importanti e preziosi, quelli che date voi. Ci proviamo, dai, ci proviamo. Per una società, o meglio, per una proprietà giovane da un punto di vista di inserimento all'interno, inserimento societario come quella del presidente, insomma, sicuramente qualche consiglio è sempre grasso che cola. Sì, forse è questo che manca a lui, qualche consiglio giusto, perché magari o trovare le persone giuste che lo possano portare veramente in una direzione giusta, perché poi continua a cambiare sempre, cioè, non ti può andare bene una volta, ma non ti può andare sempre bene, no? Quindi, cioè, tre allenatori una stagione per uno che ha degli obiettivi. Sì, speriamo che basta. Sì, ormai cioè, non 7 voglio partite, vedere ormai- alla Salernitana, stile Salernitana, che tra 3 giornate richiama... No, Esatto. speriamo di no. Dai, quindi dai, stiamo positivi noi, perché lui già mi sembrava abbastanza negativo. Quindi speriamo bene, dai, che... Parliamo un attimo di Serie A, proprio 2 minuti, ci avete voglia? No, ma hai fatto 30, faccio 31. C'è il posticipo di Lega Pro che è che- iniziato da 15 minuti, Piero. Vabbè, allora ti devo lasciare andare, va bene. Che partita è? Che cos'è? Che partita devi vedere? C'è il derby, c'è Potenza Picerno, volevo Ah, del a Mister dare Longo. un'occhiata. Mister Longo, com'è in classifica adesso? Bene, dai, no. Piani alti. Mi sembra che sia Zona playoff, quarto sicuro, in quarto questo momento, vincendo il recupero va terzo a pari punti con il mio Avellino. Sta disputando un grandissimo Ma campionato. quindi un tu, grandissimo l'idolo campionato. Gigi Castaldo, Gigione, ci ha giocato assieme, vabbè, idolo lì assoluto, no? Avellino sì. Castaldo, Molino, Biancolino, Bianco il insomma, pitone, sono... ragazzi. Dai Giovanni, ti lasciamo andare, chiudiamo anche noi, grazie. Ciao, Gio. Voglio vedere domani se ci sei a Chiacchiere dei Minors. Ci sarò. Ci sei? Ciao, Gio. Paura, eh? Mi fai prendere l'impegno in diretta, così poi non posso Figurati, saltare. Non Ci puoi sarò. declinare. Figurati se tu non mi declini all'ultimo momento. Dai, ti saluto Giovanni, grazie. Ciao ragazzi, Ciao, buona ciao, serata ciao. a tutti. Ciao. Manuel, com'è andata la puntata? Bene, io mi diverto sempre. Adesso spero che qui in autostrada traffico sia libero. Non c'è più nessuno. Tra l'altro traffico. Venire sì, vabbè, dai, fa niente. Dai, Ci siamo divertiti, dai. giusto, abbiamo parlato un po' di tutto, ci vediamo lunedì prossimo, sempre con D-Time e vediamo un po' come... Speriamo Riccione vinca e speriamo che, chissà, una nuova capolista. Che squadra Serie A? Non posso dirlo, lavoro per la Serie A. Diciamo che Sì, l'Alessandria, diciamo che l'Alessandria. diciamo che di Milano, poi non voglio dire altro. No, però devo essere sincero, non sono più tifoso verace, tolta la Champions, è vero, sì. perché in Champions divento il tifoso da bar. E mi piace il bel calcio, cioè se una squadra gioca bene, che se la Juve gioca bene come giocava un po' di tempo fa, va bene, però amo il calcio, quindi chi gioca bene mi piace, mi entusiasma. Va bene, chiudiamo qua con questa battuta di Manuel, ci vediamo lunedì prossimo.